Aspetta, Ligirone! Non posso credere che stia accadendo. Mai voltarsi quando qualcuno indica qualcosa. Questa è una delle regole fondamentali, insieme al compilare delle liste per organizzarsi e al controllare sempre che uno dei figli che sta inghiottendo non sia in realtà una pietra. Ottimi consigli. Phoenix sentiva che se avesse seguito suo fratello nella cripta non sarebbe più potuto tornare indietro. Splendida Era, madre divina, saggia Atena, possente Poseidone che scuote la terra, zelante Artemide con la sua mira letale, in grado di trafiggere perfino il cuore di un colibrì. Cani travestiti da dei, tutti loro. Aiuto! Per favore! Aiuto! Guarda i tuoi dei! Come per il tallone di Achille, queste debolezze saranno la loro condanna. Non è colpa tua, tu sei una vittima. Dov'è mio fratello? Il bugiardo? Perché mai dovrei volerlo sul trono dell'Olimpo? Dovrei ringraziarti per avermi mostrato la verità, piccolino. Dimmi, dov'è? Dove dovrebbe essere? È diventato di pietra come tutti gli altri. Tu però devi ancora sbagliare. Hai recuperato le essenze degli dèi. Hai ucciso bestie e mostri. Ti sei dimostrato degno. Forse sei tu il mio campione. Non ucciderei mai gli dèi per te. Peccato. Immagino vada contro la tua natura. Tu sei per metà divino del resto. No! Basta parlare! È ora di compiere la profezia. Non sai come utilizzare il tuo potere, essere inutile.
tifone cadde sotto la spada di Fenix. Sì! Ottimo lavoro, Fenix! Dammi il 5, Prometeo! O anche no. Peccato. Non abbiamo potuto creare insieme un futuro perfetto. Ma non ti porto rancore, perché non hai sbagliato nulla. Meriti di conoscere ciò che io ho sempre saputo. Con l'ultimo respiro rivelò la verità. Hermes! Tuo padre! Cosa? Fenix è un semidio! Mio padre! Hermes! Ansioso di parlare con Hermes e di vedere suo fratello tornare umano nonostante le sue malefatte, Fenix si arrampicò fuori dalla fossa. Se fosse uscito in fretta, avrebbe visto tutti liberarsi dalla roccia. Beh, ho perso la scommessa. Bella vittoria, Prometeo! C'è solo qualche dettaglio che non torna. Anche Pan è figlio di Hermes. È così. E agli zoccoli? Fenix non ce li ha. Hai ragione. E non capisco che cosa volesse fare Tifone con la pozione Ammazzadei. Non sembrava neanche intenzionato a usarla. E sai che Fenix non vedrà nessun mortale tornare normale. Perché sei tu che li hai trasformati tutti in pietra. Già, io e te abbiamo litigato per questo subito prima che io andassi da Hade per quella festa. I pezzi iniziano ad andare al loro posto? Che cosa hai fatto, Prometeo? Non avresti sentito ragioni. Così ho messo in moto qualcosa. La tempesta che ha colpito la nave di Fenix. È stata opera mia. Beh, ho chiesto a mio fratello Atlante di farlo. Un attimo, com'è che ha fatto Tifone a liberarsi? Non l'ho detto, ma è stata sempre opera di Atlante. E questa storia? In gran parte vera, fino alla fine. È servita allo scopo. Ti ha tenuto qui con me. Quindi Tifone non ti ha tolto il potere della profezia. Ma hai funzionato meglio. Molto meglio della tua memoria. Infatti, una volta ti avvertii, ma ovviamente non mi desti retta, che una certa ninfa avrebbe avuto un figlio da te. Teti. Quel figlio, il primogenito di Teti e Zeus, sarebbe stato la tua fine. Ma Fenix era mortale, ha subito delle ferite. Mai successo. Me lo sono inventato. Nonostante il caldo tremendo, Fenix proseguì tenacemente, immergendo il martello di Efesto nel cuore delle fiamme. Nessun umano poteva sognare di brandirlo. È finita! Fenix diventerà cenere! Nessuno può usare quei fulmini tranne me! No! È impossibile! Il padre della tua stirpe non è il padre dei tuoi simili! Primogenito di Teti! Padre rovesciato! Eroe del cielo! È arrivato il momento di tornare a casa! Hermes? Non è il padre di Fenix. Lui è mio figlio! Zeus, hai trasformato gli immortali in pietra! Sei stato tu! Sono stato io. Allora Tifone ha detto la verità. Perché? Io ho plasmato la quinta era dell'umanità dal ferro. Ho dato loro la vita. Con il passare delle generazioni ho visto dispensare dolore, ho visto la crudeltà, ho visto l'egoismo e non faceva che peggiorare. Per me erano un fallimento e decisi di eliminarli. Ma ora so di aver commesso un errore. Chi sono io per giudicare l'imperfezione? Se ho imparato una cosa osservandoti salvare i miei figli, è che sono imperfetti.
I mortali sono esattamente come gli dèi, anzi noi. Io sono peggiore. Starete tutti meglio senza di me. Sì, è l'ora di completare la profezia. Sono così fiero di te. Promettimi che sarai una guida, ma soprattutto un genitore migliore di me. Lo so che non sei perfetto, ma sei mio padre. E questo è ciò che conta. Non mi ucciderai. Cosa? Tu pensavi di cavartela così facilmente? Riconoscere di aver sbagliato è il primo passo. Ora, citando Ares, devi essere migliore per davvero. Ci sono 5, forse 6 passi. Io direi più 12. La vita non è una scala o una gara di solidarietà. O riesci a farcela subito la prima volta, oppure cadi. Ovviamente è ancora vivo. A quanto pare ti avevo sopravvalutato, piccolino. Non ci sono seconde possibilità. Tifone, fermo! No! Buon viaggio, tesoro! Accaduto prima. Il veleno dell'Olimpo ha perfezionato me e i miei figli. Phoenix, figlio di Zeus e Teti, sarai anche un dio. Ma ora noi siamo assassini di divinità. Riesce a sentirmi? Hermes! Afrodite! Nessuno! Thank you.
Seguire Afrodite che salvarti!
ricorderà il tuo nome.
Il triste Efesto preferirebbe tingersi i capelli che alzare un dito per aiutarti. Ah!
tempo, eroe! Oh, così piccolo, così innocente, così solo! Legirone! Phoenix! Dunque, forse prima avevi ragione. Eufemismo del secolo! Sei qui per salvare tuo padre e il tuo fratellastro. Molto commovente e anche sbagliato. Aspetta, come? È una lunga storia, ragazzo, ma tua madre aveva il più bel... Chiudi la bocca, usurpatore! Di te mi occuperò più tardi. Progenie di Zeus e Deti, qui è dove scaverò la tua tomba. Non sai come utilizzare il tuo potere, essere inutile. Conservavo per un'occasione speciale, ma ho deciso che dovevo smettere di bere. La prossima volta ti converrà investire in più gabbie. Bene, bene. Il codardo vi ha lasciati soli, soletti. Si è rivelato essere veramente un pessimo padre. Ehi! È del nostro pessimo padre che stai parlando! Maledetto! Allora morirete insieme! Ora mi vedi? Ora non più! Consegna speciale! Solo una firmetta! Ups! Restituire al mittente! No! Io sono perfetto! Voi direi che non siete pessimi! Ehi, tifone! Mettiti in posa! Occhio al martello! Non avevi pianificato nulla del genere! Come è possibile? Potrei essere il più grande eroe mai vissuto! Ora sei solo un errore! Il potere dell'amore ti faccia impazzire. Siete tutti pigri, rumorosi e sanguinanti! Non vi interessa di nulla del pianeta! Yeah.
Decisione! Ti condanno a morte, Tifone! E senza appello! Inondazioni! Sovrappopolazione! Guerre! Ho una soluzione per tutto! I torti? Non è così. Noi commetteremo sempre degli errori. Ma abbiamo bisogno del caos, se vogliamo crescere. Risparmiamolo, ma imprigionandolo. Il veleno è troppo potente! Mi sto divorando vivo! Che cosa ti dice il cuore? Io dico di risparmiarlo. Andiamocene prima che questa cripta si chiuda. Che tu possa brillare tra le stelle, Fosforo. Gli ali di Dedalo non ce l'hanno fatta. Le fiamme di Tifone le hanno bruciate. Le riparerò. Io ho un'idea migliore. Senza offesa per le tue eccellenti abilità artistiche, Efesto. Ma che... è gentile. Mi fa impressione. In ginocchio.
Per il valore dimostrato sul campo di battaglia e per l'umanità espressa. Che noia. Hermes, ti concentri un attimo? Rilassati, Atena. Oh, vorrei farti rilassare su una pira funeraria. Per avermi mostrato che posso essere un padre migliore per tutti quanti voi. No, ho voglia di un po' di calore. Vieni qui, Ares. Oh, puoi farmi sudare quando vuoi. Sono invisibile. Non mi limitare, Efesto. Basta, non ne posso più, voglio il divorzio. E state zitti! Come faccio a scusarmi se mi fate venire voglia di buttarvi tutti giù dall'Olimpo? Di nuovo. Benvenuto in famiglia, Fenix. Vedi di non farmene pentire. Oh, oh wow! Sono splendide! Per gli dèi! Fosforo! Pensavo fossi morto! Lo era! Ora, se mai morirà, tornerà sempre in vita! Ho creato un nuovo essere in tuo nome! Un magnifico uccello che brucia con il fuoco del sole e non si arrende mai! La Fenice! Oh, sono senza parole! Io non me lo merito! Invece sì, fratello! Accettalo! Va bene! Lo farò. Oh, ho ancora un ultimo regalo. Ma... manca qualcuno? Dov'è Ligirone? Qualcuno ha visto Fenix? Starà piangendo da qualche parte. Se non è già morto, che è molo... Oh, per gli dèi! Sarà stata la decisione giusta. Bu! Oh sì, sicuro. Vieni, figlio mio. Ho molte cose da mostrarti. Ehi, un momento. Non ti basta darmi delle ali, una fenice, riportare tutti alla normalità e pensare che mi dimentichi cosa hai fatto a me? Ai tuoi figli, ad Afrodite, a tutti. Ah no? Mm. Ehi, ehi, sto scherzando, sono sobrio. Frequento un gruppo di supporto. Leggerò anche dei libri su come si fa il genitore. Però è pazzesco. Bene, proviamo come va questa cosa della divinità. Ma ti terrò d'occhio, papà. Ti voglio bene anch'io, Fenix. Ehi! Qualcuno riesce a sentirmi? Zeus! Fenix! Nessuno? Ehi! Qualcuno può aiutarmi? C'è nessuno? Tu laggiù! Mortale, aiuto! Io? Oh, ho una chiave. Oh, grazie agli dèi. Liberami. Sì, ma prima Zeus ha detto che devo raccontarti una storia. Cosa? Che tipo di storia? Che la storia di Fenix mi redima. La mia storia ha inizio in mare. No! Questo è peggio dell'aquila! Che tu sia maledetto, Zeus!